When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a guitar tarantella. When the stars make you drool, just like a pasta fazool, that's amore. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not. Sono Manuela Mazza, sono di Lamezia Terme e sono qui quest'oggi con la mia cosmetica naturale e vi aspettiamo qui al Mulino delle Fate, antico Mulino delle Fate, con il nostro festival che abbiamo organizzato che si chiama Showing Up Anime in connessione con la natura. Qui con me infatti il nostro Fabio. Vi aspettiamo a tutti per immaginare insieme cultura. Vi aspettiamo al Dio delle Fate. Anima e natura. Ciao. Buongiorno, sono Graziella, arrivo da Spillate e realizzo oggetti in resina epossintica. E oggi siamo in questa bellissima location nel Festival di Arte e Natura nell'antico Mulino delle Fate. Vi aspettiamo, mi raccomando, non mancate. Buongiorno, salve a tutti, sono Michele Puntillo, naturalista e guida escursionistica. Faccio parte dell'associazione Erbanet e siamo qui per pubblicizzare in questo bellissimo evento al Mulino delle Fate, appunto pubblicizzare un evento di natura e di elementi naturali. Io in modo particolare faccio un discorso di divulgazione ambientale, naturalistica, con dei piccoli esperimenti. Allora vi aspettiamo all'antico Mulino delle Fate per l'evento Festival Anima in Natura. Allora, sono Marcello Turco, io mi occupo di campane e yoga, abbiamo un'associazione a Lamezia che si chiama L'Armonia e oggi siamo qui insieme ad altri amici del mondo olistico al Mulino delle Fate al Festival Showing Up, dove potrete incontrare parecchie esperienze del mondo olistico, dalle terapie del suono, allo yoga, alle campane, alle essenze, ai massaggi, a tutto. Namaste. Ciao, sono Gilda Pupo, vengo dalla provincia di Cosenza, sono operatrice olistica e qui vengo a portare i miei trattamenti Access Bars, trattamenti Shiatsu e la tavola radionica sistemica che questo pomeriggio avrete modo di conoscere. Vi aspettiamo qui al Mulino delle Fate, alla Mezzia Terme, al Anime in Cammino. Ciao, sono Laura Chiarandà, arrivo da Catanzaro. Creo lampade e piccoli oggetti d'arredo con legno recuperato per lo più in spiaggia, da mareggiate. Sono qui alla Mezzia Terme, al Mulino delle Fate, al Showing Up. Veniteci a trovare! Ciao! Ciao, sono Teresa Cittarello, in arte di chic. Creo accessori e capi di abbigliamento unici, io li chiamo neri indossati. Oggi sono qui in questa bellissima location in mezzo alla natura, al Mulino delle Fate, per stare in compagnia insomma, di gente che ama la natura e crea cose originali. Quindi vi aspettiamo qui a questo festival meraviglioso, Showing Up Anima e Natura. Ciao ciao! Ciao, sono Antonella Procacci, vengo da Vico Valencia, sono qui con la mia bottega ecosostenibile che vende prodotti sfusi, alimentari e cosmetici ecosostenibili. Vi aspettiamo tutti al Mulino delle Fate, al Festival Anima e Natura e vi aspettiamo. Ciao, sono Maria e Francesco del Spazio alla Macchia, abbiamo portato le nostre zucche borraccia e siamo qui all'antico Mulino delle Fate al Festival Showing Up, vi aspettiamo, ciao! Ciao, buongiorno, sono Antonio Purgello, io prevalenza dipingo, vengo da Steglia Marina e giro un po' tutta la Calabria per trattenermi e captare un po' di natura in giro. Infatti oggi siamo qui ad Anima Natura al Mulino delle Fate e vi aspettiamo tutti quanti.
Buongiorno a tutti, sono Nicoletta Chiellino, vengo da Catanzaro e sono un'aspirante pittrice paesagista. Vi aspettiamo oggi al Mulino delle Fate, alla Max Enorme, per il Festival Anima e Natura. Mi chiamo Dorotea Di Causi, sono istruttrice di yoga sciamanico e realizzo Ocho de Dios, un'arte antichissima messicana realizzata con fili di lana e bastoncini. Io sono qui, ringrazio tantissimo gli organizzatori. Emanuela, venite all'antico Mulino delle Fate, vi aspettiamo. Ciao a tutti, io sono Federica Marsico, sono qui oggi all'Antico Mulino con le mie pietre cristalli Ciclos, vi aspetto al Mulino, ringrazio l'organizzazione e vedete che ci sono tante cose bellissime. Con i tessuti naturali di canapa e i tessuti di cotone, niente, venite perché ci divertiremo e ci sono tante cose belle. Ciao, io sono Amalia, nome spirituale di Giancarla, lei si presenterà dopo perché siamo insieme perché siamo parte di un gruppo ancora più ampio che si chiama Tocchi Armonici. Ci siamo unite per riuscire a far splendere ancora di più il desiderio di toccare vita. Io in particolare lavoro di base con l'Ayurveda, ma nel corso del mio cammino ho fatto tanti altri percorsi e quindi faccio una proposta personalizzata a seconda delle esigenze di ognuno, mantenendo sempre questo sguardo olistico che porta alla coscienza che ogni trauma a livello fisico ha comunque un disequilibrio nei corpi energetici. Io mi chiamo Monica Iorillo e sono una riflessologa e mi occupo di riflessione facciale e del benessere della donna a 360 gradi in tutte le sue fasi della vita ciclica. E come diceva già Giancarla, siamo parte di un gruppo più ampio e vogliamo portare benessere qui in Calabria e in generale nel mondo. Siamo contenti di essere insieme e di esserci uniti perché io sono calabrese, sono della costa ionica, ma sono stata 30 anni fuori dalla Calabria e dopo tanti anni ho sentito la necessità di riappacificarmi con la mia madre terra e ho trovato qui, ho fatto prima alcune che hanno sentito questa chiamata di questa madre e siamo felici di poter unirci. Grazie al Mulino delle Fate per ospitarci e accoglierci e speriamo di vedervi qui oggi. Ciao, io sono Stefania e sono la creatrice di Fischi di Lucelli, che è un marchio che porta avanti un lavoro ecologista di riciclo e recupero di tessuti usati per creare degli accessori, borse, portafogli, portaocchiali, tutto quello che può servire fatto con tessuto. Vi aspettiamo qui al Mulino delle Fate per il Festival Soul and Nature. Ciao, siamo Giuseppe e Giulia, veniamo da Mammola. Io mi occupo di lavorare in legno, creo gioielli e piccoli ciondoli e anche disegno con la tecnica della linea cieca senza guardare il foglio, quindi creo dei disegni astratti. E lui è Giuseppe. Mi occupo di cosmetica naturale, principalmente di stillo oli essenziali e vi aspettiamo a Sole Nature. Buongiorno, sono Francesco La Carbonara dall'Associazione Urbanetta di Mendicino, Cosenza. Rappresentiamo qui il Museo della Seta, vi aspettiamo all'antico Mulino delle Fate e vi aspettiamo numerosi per gustare e assistere ai nostri laboratori. Ciao, vi aspettiamo. Sono Paola Feglia, sono qui al Mulino delle Fate per questa bellissima giornata di arte in natura olistica. Vi aspettiamo tutti molto aperti ad ascoltare, a vedere e a praticare tutto quello che è possibile in questo meraviglioso luogo. Mi raccomando, venite tantissimi tanti. Allora, siamo Mattia, veniamo da Roseto Caposturico come rappresentanti di Antiche Essenze di Calabria e della cooperativa di comunità Tesoro di Roseto. Ci occupiamo di cultura, di rigenerazione di corpi, di oli essenziali e di piante spontanee, tutto in un labirinto di riconciliazione di Roseto, a Roseto Caposturico. Vi aspettiamo al Soeno. Vado a Squillante.
ceramica, non so se la conoscete come materiale, è un materiale liquido formato da due componenti che si uniscono, catalizzano e creano queste meravigliose opere, diciamo così. E poi da qualche anno invece lavoro anche i fiori veri, sono dei fiori veri che vengono prima essiccati tramite un procedimento e subito dopo resinati. E poi praticamente si creano orecchini, collane, qualsiasi cosa, oppure dei bellissimi vassoi. Questa è la mia lavorazione. Puntillo, insieme a Francesco ed altre persone, componiamo Erbanetta, che è un'associazione. Sostanzialmente questo banco è dedicato al monitoraggio delle acque. Io lo faccio spesso come per i bambini, come didattica ambientale. Io ho preso degli organismi acquatici qui nel fiume e tramite la presenza o l'assenza di questi organismi posso definire la qualità delle acque. Ed è come dire, una cosa molto è più indicativa del prendere l'acqua e fare un'analisi. Perché? Perché questi organismi vivono qui durante tutto l'anno. Se noi prendiamo l'acqua in un determinato momento, a monte magari qualcuno ha buttato qualcosa, ci darà un risultato non veritiero, perché in quel momento è leggermente inquinata, ma non nel tempo. Questi organismi invece ci dicono se c'è inquinamento nel tempo, ed è molto importante perché qualsiasi organismo nell'ambiente è un indicatore di qualità. Più ci sono organismi, più c'è biodiversità, più c'è qualità dell'ambiente. È molto banale, come guardare un campo di grano, lo vedete solo il grano, significa che quell'ambiente non è sano. Se invece vediamo tanti elementi all'interno di quel campo di grano, invece è molto indicativo di una qualità di quell'ambiente. Ad esempio, in modo molto il fiordaliso, il papavero, il gladiolo, sono elementi che ci indicano che quell'ambiente è sano. Altrettanto vale per l'ambiente acquatico. Più vediamo quantità di organismi, più sappiamo che è sano. Ovviamente questi verranno liberati di nuovo. Qui abbiamo un granchietto di fiume, ok? Il granchio di fiume è un grande indicatore, se non scappasse, di qualità delle acque. E qui era presente, è presente, quindi però allo stesso tempo l'acqua è chiaramente un'acqua abbastanza pulita per poter irrigare o fare cose simili. Ovviamente nessun'acqua di qualsiasi fiume si può bere, si può bere solo da una sorgente, questo è un concetto che deve essere ben chiaro. Detto questo, ripeto, questo io ho portato avanti insieme a Francesco, varie volte vengono a visitarci le scuole e i bambini vengono educati, tra virgolette educati, non mi permetto di avere questa presunzione, ma vengono, più che educati, capiscono cos'è il fiume, l'ambiente fluviale, come va trattato, perché poi si parla di tutti gli argomenti sensibili per i ragazzi, no? E vedono con mano praticamente questi organismi tramite un tablet, un microscopio wifi, 60 euro, 100 euro di tablet, e tu fai educazione ambientale nelle scuole in modo molto semplice. Ovviamente l'argomento lo devi conoscere, soprattutto in natura. Siccome poi io e Francesco siamo anche guide escursionistiche, abbiniamo le due cose, cioè spesso si va con i bambini magari a fare un percorso, si ci ferma e si fa l'educazione ambientale. E allora Francesco La Carbonara, dell'associazione Erbanetta di Mendicino, in provincia di Cosenza, siamo qui al Mulino delle Fate a rappresentare e a presentarvi un'antica arte che è quella della sericoltura. Noi manteniamo la memoria storica di questa arte magica, si può dire, col Museo della Seta di Mendicino, dove noi in un'antica filanda riusciamo a mettere in moto
le attrezzature e facciamo attività di tipo esperienziale, facendo vedere ai nostri ospiti prevalentemente scolaresche come si fa la trattura della seta, come da un bozzolo, da 1,5 chilometri di filo che abbiamo intorno ad un bozzolo, si riesce a creare una matassa di seta preziosissima che oggi viene utilizzata anche nelle nuove tecnologie, soprattutto nella chirurgia dei trapianti, perché un certo tipo di seta è anallergica e quindi antirigetto. Una delle attività esperienziali che facciamo vedere è proprio quella della trattura, quindi da un bozzolo, qui stiamo separando 2 proteine del bozzolo, la sericina dalla fibroina, in acqua calda, separiamo l'aggregante, la sericina, dalla fibroina, andiamo a pescare con uno scopino la nostra bacchetta magica di Erika e a un aspo ottocentesco riusciamo a fare la trattura della seta. Non si vedono, ma sotto le mie mani ci sono 20 fili, sopra le mie mani ce n'è uno che va a creare la matassa. Vi aspettiamo a Mendicino. Grazie, complimenti, grazie. Ciao, io sono Massimiliano Antonella e lui è Niccolò. Noi siamo una piccola bottega di Vibo Valencia. Siamo ritornati un po' alle origini, la chiamiamo bottega proprio perché vogliamo vendere lo sfuso, l'indispensabile, non l'eccesso, per abbattere un po' quello che è il packaging di plastica. Ormai siamo sommersi dalla plastica inutile, e anche per quanto riguarda la cosmetica, ritornare un po' ai prodotti naturali, senza l'uso di eccitenti chimici che non servono a nulla. La natura ci è sempre voluti bene, ora è il momento di volere bene noi alla natura. Quindi di conseguenza il nostro messaggio è quello di diffondere un po' di consapevolezza anche negli acquisti più piccoli, basta poco e noi facciamo questo. Grazie, complimenti, un applauso, grazie. Ciao a tutti, sono Antonio Purgello, io vengo da Stelle Marina e diciamo il mio obiettivo è raccontare tutto quello che ho visto in giro per la Calabria e per il mondo. Io vengo da Londra, 10 anni a Londra, e mi sono innamorato ovviamente della natura che c'è in tutto il paese e in tutto il mondo, insomma, e quindi ho raccolto nei miei dipinti qualcosina. Oggi ho portato qualcosina, non c'è tutto, però tutto attinente alla natura e ovviamente i nostri parchi, la nostra stila, le nostre particolarità. Faccio anche arte terapia, quindi metto, ovviamente sapete che è un connubio arte e benessere, quindi per me è molto importante. Diciamo, questo percorso e continuo a portarlo avanti imperterrito, diciamo. Niente, tutto qui, potete vedere, ma il mondo si salverà da solo, se no non c'è niente da fare, anche la bellezza da sola non ce la può fare, anche se ci proviamo, la portiamo. È il mondo che deve salvare la bellezza. Dobbiamo fare tutto insieme, se no non ce la facciamo, però la bellezza senza questa non si riesce. Quindi... Grazie, un applauso, gentilissimo, grazie per essere qua. Buongiorno a tutti, sono Nicoletta Chiellino, artista paesaggista più che altro. Cerco di dare ai luoghi attenzione, sono per lo più luoghi abbandonati, la cui bellezza resta nascosta. Grazie per essere qui, un applauso. E continua la tua ricerca del bello del paesaggio, ok? Buongiorno a tutti, sono Manuela Mazza e
e oggi siamo qui al Festival Soenap Arte e Natura. Sono qui io con la mia cosmesi naturale, i miei prodotti sono appunto tutti effettuati a mano e naturalmente, quindi tutti con prodotti naturali senza conservanti né eccipienti e né petrolati soprattutto, perché sia i saponi, sia gli oleoliti, gli idrolati e tutto quello che vedete qui, perché c'è un ritorno alla natura e ai vecchi saperi che purtroppo si sono persi, e quindi il mio obiettivo, meglio la mia mission, è quella proprio di tramandare questi saperi a chi non li conosce e soprattutto a farli arrivare a più persone possibili. Quindi io vi ringrazio oggi, siamo qui all'Antico Mulino delle Fate e vi ringrazio e ringrazio ovviamente, oltre me che sono parte dell'organizzatrice ma solo poco, poi gli altri organizzatori. Grazie mille a tutti, vi aspettiamo qui al Soenap. Ciao, buonasera a tutti, sono Teresa Ciccarello in Arte di Chic by Teresa Ciccarello. Sono una fashion designer e creo abiti che potete vedere e accessori. Gli abiti io li chiamo viaggi indossati perché ognuno ha il suo significato e spesso ti portano appunto in un viaggio, in Africa, in Turchia, nella natura, insomma ognuno ha il suo significato, come anche la parte degli accessori, poiché questa è la linea Shanti, che in sanscrito significa pace, ed è la mia ricerca personale della pace, quindi dell'armonia tra corpo, spirito e mente. Questi sono i miei amuleti di luce, attraverso i quali cerco di mandare un messaggio di pace, di armonia a chi li indossa, mentre questi sono i miei fiori di luce che prendono appunto ispirazione, sono fatti con la seta, sempre a mano, e prendono ispirazione dalla vita dei fiori come simbolo di vita, di bellezza e appunto del rinascere ogni giorno come fanno i fiori. Quindi niente, questo è il mio messaggio di pace e di natura, e appunto per questo mi trovo oggi qui con voi. Grazie. Un applauso. Noi siamo l'Associazione d'Armonia, abbiamo una sede alla Mezza Terme, in via della Vittoria, che apriremo ufficialmente a settembre. Abbiamo sposato la tradizione dello yoga delle campane tibetane, che sono delle campane antichissime, circa 4.000 anni fa, dove loro ci prendevano l'acqua, ci mangiavano, le usavano anche per fare i sound healing la sera, ma anche per curarsi applicandosele addosso con le vibrazioni. Nel nostro centro poi facciamo anche yoga, praticamente grigio yoga, quindi lo yoga più meditativo. Poi facciamo yoga bambini, quindi ci occupiamo dei bambini che passano dall'età di 6 anni fino all'età di 15-16 anni, e quindi lavoriamo anche con le scuole ultimamente. Ci occupiamo anche di trattamenti sul corpo, di pulizia dei chakra, pulizia dell'aura e soprattutto di sound healing. Facciamo questi sound healing anche aperti al pubblico, con persone, molte persone, più 25-100 persone, per dare questa sensazione di amore e di benessere che ovviamente in questa giornata ci unisce tutti, no? Ognuno con le proprie pratiche, ognuno con le proprie attività, con le proprie caratteristiche. Quindi noi utilizziamo tutti i vari strumenti oltre alle campane. Abbiamo anche strumenti sciamanici, ci occupiamo anche di spiritual dance, di spiritual yoga, perché pensiamo che il benessere principale, come tutti voi, deve essere prima interiore che poi esteriore. Grazie. Adesso per esorcizzare la pioggia facciamo la pioggia. Buongiorno a tutti, io sono Cristina, arrivo da Carlopoli, che è un paesino nella Presila calabrese. Mi sono trasferita di nuovo qui in Calabria dopo 22 anni e sono una naturopata, e quest'oggi ho pensato perché non portare il Reiki in questo meraviglioso posto. Per chi non sapesse che cos'è il Reiki, il reikista è la persona che si funge in quel momento da canale e
e con l'energia dell'universo appunto attraverso le sue mani può trattare una persona. E quindi siamo qui oggi in questo meraviglioso posto. Grazie. Ciao, grazie al mulino che ci ha ospitato e io sono qui a fare trattamenti con altre operatrici del nostro gruppo Armonici Tocchi e io in particolare propongo riflessologia facciale e vari trattamenti per il benessere della donna, tra cui il fertility massage e anche un po' di drenaggio gambe per alleggerire. Quindi vi aspettiamo qui al Mulino delle Fate. Grazie. Grazie. Grazie a te. Io sono Gilda Pupo, operatrice olistica e operatrice sistemica. In questa occasione porto alcuni dei trattamenti che amo, tra cui gli Access Bars, una meravigliosa tecnica energetica, lo Shatsu, che si fa rigorosamente sul tatami, di origine giapponese, e il bagno florale, che è una tecnica che mette insieme un po' delle mie pratiche, di quello che io ho assimilato, dove utilizzo anche le acque aromatiche che sono di produzione familiare, dove attraverso dei tocchi, attraverso un leggero tocco, vengono assorbite quelle che sono le proprietà delle piante, per cui in questo contesto così verde, ricco di natura, di acqua, è un'occasione per mettersi anche in connessione con tutto questo intorno e tornare a casa, quello che dico io. Quindi attraverso questi trattamenti riusciamo a rimetterci in contatto con noi stessi e quindi a tornare in quel luogo più intimo e profondo di noi che è la nostra casa. Ciao, io sono Amagia, acronimo di Giancarlo Maturi, io porto l'Ayurveda di base, perché poi nel cammino ho inserito altre tecniche, quindi ricevo in modo personalizzato e sono appunto al riscatto di quella che chiamo medicina popolare, che è la saggezza delle nostre ancestrali che avevano una comunicazione intuitiva con le piante, e quindi sono qui anche proprio a riscoprire questa mia terra che ha tanti segreti che sono stati per tanti anni soffocati, e credo che adesso sia il momento che tornano ad urlare di nuovo attraverso le nostre anime. Quindi lavoro di base con la Bhyangam e la marmaterapia. La marmaterapia potrebbe essere il corrispettivo dello Shatsu ma nella linea indiana, e tante altre piccole cose che scoprirete solo vivendo. Quindi vi invito, sono grata al Mulino delle Fate, che è un posto che ho conosciuto per caso 3 anni fa, e quando le mie amiche del gruppo Armonici Tocchi mi hanno invitato qui sono stata super felice, perché è un posto veramente magico e già stare qui la cura è iniziata, quindi venite a trovarci. Grazie. Grazie. Benvenuti al Mulino delle Fate, io sono Paola, vengo in nascita dalla Lombardia, ma ho trovato nella Calabria tutte le vibrazioni d'amore e di cura che servivano per mettere in pratica quello che in parte ho imparato nella scuola di naturopatia, ma che poi ho fatto mio attraverso la musicoterapia, attraverso la mia voce, le campane, tutti gli altri strumenti, sul lettino oppure coricati tutti insieme attraverso la meditazione con bagno di suoni. Cerco di riportare appunto le persone a sentire questa cosa che è molto importante, riuscire a sentire e quindi a sentire quello che noi abbiamo dentro e a occuparci di quello che abbiamo dentro per diventare quello che possibilmente siamo tutti, quindi amore. Questo sarebbe. E grazie a tutti quelli che hanno partecipato, a Fabio, a Manuela e a tutte le persone che qua ci stanno donando tutto questo amore che si sente molto forte. Grazie.
Allora, ciao a tutti, io sono Federica Marsico, oggi ho il piacere di essere qui attraverso le mie pietre, Picos Boutique. Quelli che potrebbero sembrare dei sassi inermi in realtà non lo sono, hanno delle funzioni terapeutiche, sono dei compagni di viaggio, dei doni della natura che noi possiamo indossare, utilizzarli durante la meditazione o perché no esporli direttamente all'interno della nostra abitazione. Accanto all'utilizzo dei cristalli io anche pratico l'astrologia, quindi la lettura del tema natale è un viaggio interiore attraverso la conoscenza di noi stessi e quindi oggi mettiamo in moto questa situazione in maniera energetica e vi invitiamo tutti a venire qui al Mulino delle Fate per conoscerci. Grazie a tutti. Ciao a tutti, io sono Maria Grazia Zolotta e sono una creativa da sempre. Ho cominciato da piccola a disegnare, a cucire dietro mia mamma, a ricamare dietro la nonna, per cui da poco tempo ho cominciato di nuovo a riprendere queste mie passioni e in questa occasione ho portato un po' di cosine che cucio, con la fantasia e soprattutto faccio il riciclo dei materiali. E non solo il riciclo, anche i tessuti naturali, per esempio queste sono di canapa, utilizzo il lino, molto il cotone, e mi piace molto accostare i colori per dare un po' di armonia a quello che creo. E quello che creo sono dei pezzi unici perché comunque la mia creatività è così, credo che sia così, no? La creatività, non si creano cose in serie, per cui do un tocco di creatività a quello che faccio anche con l'unicità. Faccio anche, da poco tempo, faccio anche il dipinto su tela, sia su tela, no questo lo faccio da parecchio, dipingo la tela e faccio l'olio su tela, che però non ho portato perché non era il caso di portare tutto. E poi faccio anche i laboratori con i bambini, faccio i laboratori di mini cuciti e di arte, di riciclaggio così. E cerco di portare un po' di felicità e di gioia con le mie cose, questo. Grazie. Quindi, grazie a Mulino che mi ha invitato e grazie a tutti voi. Eccoci, io mi chiamo Dorotea Licausi e sono una pittrice, una cantautrice, un'istruttrice di yoga sciamanico e da poco che realizzo Osho de Dios perché mi sono ritrovata un giorno a studiare proprio l'arte sciamanica del Messico e ho scoperto una cosa meravigliosa, mi sono tanto appassionata, tant'è che sono usciti fuori tantissimi oggetti, sono oggetti di protezione, amuleti di protezione molto importanti e nella tradizione sciamanica nascono perché i papà, quando nascono i bambini, realizzano proprio gli Osho de Dios per proteggere i bambini. E così continua ad esserci questa bellissima opportunità di avere anche addosso, perché addirittura io non esco mai più senza un Osho de Dios con me, perché effettivamente, energeticamente parlando, ha un potere enorme. E sono, come dicevo, anche istruttrice di yoga sciamanico, quindi per chi vorrà anche dopo è possibile realizzare una piccola pratica yoga, meditazione, faremo dei canti sciamanici, sono a disposizione. Grazie tantissime per questa opportunità, grazie infinite, grazie un luogo incantevole, grazie tante. Grazie. Abbiamo portato alcuni dei nostri oli essenziali e queste creazioni che sono state realizzate in argilla sono di ceramica e sono dei porta essenze, quindi ognuno di questi ha un foro dove ognuno può mettere l'essenza che può indossare e portare con sé, quindi fare aromaterapia durante il corso della giornata. Ce ne sono alcuni che sono puri, quindi che ci danno la possibilità di una resa più importante, per cui possiamo anche distribuirli e venderli direttamente puri. Ce ne sono alcuni
E poi ce ne sono altri che invece, poiché la resa è più piccola, abbiamo deciso di diluirli e quindi di darli già pronti per l'uso. Possono essere quindi direttamente applicati sul corpo da grandi, bambini, anziani, donne in gravidanza, e ce ne sono di vario tipo, dall'eucalipto all'arancia piuttosto che la salvia, il cipresso, la lavanda, e provengono tutti da una raccolta fatta in famiglia, in natura, selvatici, lo stato selvatico, e quindi questo è quanto. Grazie. Ciao, noi siamo Francesco e Maria e Antonio, facciamo parte dello spazio La Macchia e oggi siamo venuti a vendere le nostre borracce fatte con zucche ornamentali. L'ho coltivate 5-6 anni fa per la prima volta perché mi piaceva la forma e poi ho iniziato a farci qualche lavoretto, lampadari a casa, contenitori vari e da un paio d'anni sto provando a fare borracce con la cera fusa dentro, da viaggio, da tavolo, quindi oggi è un esperimento perché è la prima volta che le porto, diciamo, a un mercatino, quindi mi interessano più i feedback che le vendite. Grazie. Grazie. Vuoi dire qualcosa? No, venite a trovarci e buon divertimento. Grazie. Oh, i grembiuli, tranquilla, va bene così. No, la facciamo questa piccola parentesi. Ma va bene così. Da dove vivete voi? Veniamo da Castiglione Cosentino. Castiglione Cosentino. Okay. Mi ero dimenticato di chiederlo oppure l'avevi detto e non mi ricordavo. Ok, grazie. Maria invece ha portato i suoi grembiuli austriaci. Bene, ce lo può vedere qualcuno? Sì. Si può aprire, sì. Okay. Questi sono dei grembiuli austriaci originali, io però li propongo come vestito, quindi in modo da poterli indossare anche come abito. Mi piace molto l'idea del upcycling, riciclo e stravolgere un po' gli indumenti per dargli una seconda chance. Grazie. Grazie. Che meraviglia! Ciao a tutti, benvenuti al Mulino delle Fate, grazie per averci ospitati. Io sono Laura, da poco, più di un anno, mi sono trasferita in Calabria dal Piemonte e insieme al mio compagno Michele recuperiamo legni dal mare, qualcosa da bosco, ma per lo più dalle mareggiate, e ne creiamo delle lampade. Come diciamo noi, ridiamo luce a legna abbandonata. E passeggiando io dico sempre che sono loro che mi chiamano, che riesco a vederli nel mucchio una puntina, come se proprio mi chiamassero per avere nuova vita, e ci mettiamo tanta passione e tanto amore. Grazie ancora a tutti, grazie a trovarci. Ciao, sono Stefania, ho creato il marchio Vestiti Ribelli perché credo nell'ecologia, credo nel riciclo, credo nel recupero di soprattutto tessuti che inquinano tantissimo, ci sono montagne e montagne di spazzatura fatte di vestiti e quindi siccome ho 2 figli e hanno tantissimi cugini che gli passano dei vestiti, ho detto adesso li recupero e ho cominciato facendo 2 anni fa piccoli portafogli e ogni volta che mi serve qualcosa a me in casa, tipo un portabottiglie per non far scivolare l'olio, quando metti l'olio ti scivola la bottiglia, ho detto adesso mi serve uno di questi e quindi creo. E nulla, poi recupero anche le magliette, taglio le magliette usate e li lavoro all'uncinetto, questo qua è un tappetino da meditazione. Basta, ciao! Complimenti, brava! Prima volta al Mulino Antico delle Fate, bellissimo come posto. Io sono Mattia,
Vengo da Roseto con la cooperativa di comunità che è nata a dicembre, siamo 40 ragazzi, ragazze. Abbiamo costruito questo labirinto di rose antiche da Mascene, è un labirinto di riconciliazione, con un vecchio disegno del 3000. Anticamente i labirinti venivano costruiti non per perdersi, come ci hanno insegnato il filo, a ritrovare l'uscita, ma per ritrovare te stesso e andare più nel profondo. Il labirinto di riconciliazione nasce da un concetto antico africano ripreso da Clara Wilson e ripreso anche da noi grazie all'aiuto di Zoltan, che è questo signore ungherese che costruisce un giro labirinti per il mondo. Si è unita a un progetto più grande che la cooperativa ha promosso insieme a Antiche Essenze di Calabria, che è quello di cui mi occupo, perché all'interno del labirinto c'è la rosa damascena, anticamente piantata a Roseto, portata da Federico II dai suoi viaggi, dall'unico viaggio che ha fatto a Gerusalemme, e con questa rosa si facevano i cuscini che usavano dare a chi si sposava, per celebrare altre situazioni di celebrazione. E quindi abbiamo piantato questa rosa damascena, sono 1122 piante nel labirinto e altre 2000 intorno al labirinto, che utilizziamo sia per i cuscini che per fare oli essenziali, acque aromatiche e idrolati. Parallelamente a questo nasce Antiche Essenze di Calabria, che si occupa principalmente di oli essenziali e acque aromatiche, di piante cresciute in modo spontaneo, con l'ottica di non tagliare tutto e radere al suolo, ma di prelevare dalla natura il 30-40% massimo, perché sennò facciamo nemici gli insetti, le pate magari, e tutto l'ecosistema che vive nel bosco. Quindi raccogliamo rosmarino, elipiso, timo, poi abbiamo anche qualche olio essenziale di agrumi, perché ci sono vari terreni abbandonati dove ci permette di raccogliere. La popolazione è contenta, io sono felice perché sono stato fuori, ho studiato a Firenze, poi sono andato in America e non vedevo l'ora di tornare qui in Italia, in Calabria a fare qualcosa, e tutti intorno rispondono bene, si lavora insieme. Bravissimo, bravissimo. Ciao a tutti, mi chiamo Giuseppe, vengo da Mammola, un paese sull'Aspromonte. Mi occupo principalmente di oli essenziali che poi trasformo in cosmetica o rimedi naturali per le persone e anche per le piante. Infatti noi usiamo anche gli oli essenziali per l'orto e per curare il nostro giardino. Sì, il mio progetto è quello di unire la natura, di unire le trasformazioni con l'arte e tutto quello che può essere creativo e scoprire di nuovo nella vita. Grazie di questo meraviglioso posto che avete condiviso con noi e vi auguro a tutti buone cose. Grazie. Ciao a tutti, io sono Giulia, il nome è Nefes, in arte Nefes, che significa in turco vitalità e forza interiore. Il mio studio parte da togliere la mente e disegnare senza pensare se una cosa è bella o brutta, perché disegno senza guardare, quindi principalmente faccio prima uno schizzo a matita e poi ci metto gli acquerelli, i colori li metto guardando perché mi sembra un po' impossibile poter mettere colori senza guardare. Lavoro anche in legno, per il momento ho un piccolo laboratorio, quindi creo solo piccoli oggetti come orecchini o collari, pettini, però mi piacerebbe ingrandirmi. E nulla. Che tipo di legno lavori? Principalmente ulivo, perché è quello che mi piace di più, è quello che c'è in abbondanza, ma anche ciliegio o quello che trovo, tipo questa è una canna, la famosa canna che è diventata un orecchino. Eppure produco olio extravergine di oliva, biologico, macinato a pietra. Puoi farlo vedere? Sì, puoi farlo vedere, non ti preoccupare. Poi ho fatto le mie etichette in super artigianali artistiche. Bellissimo. Così. Bene. Grazie. Grazie a te. L'antico mulino delle fate, da rudere a tesoro,
storia di una rinascita in Calabria. Un rudere del Settecento all'interno di un bosco in Calabria ha ritrovato la sua vocazione di mulino e non solo, diventando, grazie al duro lavoro di una coppia, un luogo di incontro e scambio. Vi raccontiamo la storia dell'antico mulino delle fate. Dormiva da un secolo, divorato dai rovi e con il tetto sfondato che lasciava entrare la pioggia come fossero lacrime. Il suo cuore di pietra era freddo e le sue macine mute. Tuttavia, l'acqua, instancabile, non aveva mai smesso di scorrere accanto a lui, sussurrandogli la sua musica. Nessuno, passando in quel bosco della Calabria, immaginava che in quel rudere dimenticato si nascondesse il progetto per un futuro più sostenibile. Una storia che non aspettava altro che essere risvegliata. Nella zona di Lamezia Terme, a soli 300 metri dal tessuto urbano di Nicastro, ai piedi del castello normanno svevo, in una valle buia e boscosa in cui da secoli si mescolano storia e mistero, si cela infatti un portale che collega a un altro mondo, l'antico mulino delle fate. In questi luoghi la coppia di ingegneri Fabio Aiello e Anna Filardo, insieme alla sua famiglia, hanno deciso di recuperare un rudere del Settecento, scoprendo per se stesso l'insostituibile valore della riconnessione con la natura. Questa è una storia che parte da una caduta accidentale tra i rovi e arriva alla vittoria del primo premio internazionale, la fabbrica nel paesaggio, promosso dalla FICLU per l'UNESCO, dimostrando che un altro futuro è possibile. Dalla Svizzera al bosco, la scelta controcorrente per una nuova ricchezza. Fabio ha 47 anni, abita in Svizzera e per professione progetta e realizza grandi opere. Conduce una vita scandita da scadenze e obiettivi, con ritorni periodici nella terra dove affondano le sue radici e quelle di sua moglie Anna. Tutto va come pianificato fin quando, nel 2014, durante una passeggiata nel bosco, si imbatte nei resti di un antico mulino d'acqua. Era come se stessi andando a un appuntamento, racconta. Da quel momento la sua prospettiva cambia radicalmente. I risparmi, che originariamente sarebbero stati destinati all'acquisto di una villa o di una bella auto, vengono impiegati per altre priorità. Un'utilitaria di seconda mano, 2 asinelli, 2 caprette e un sogno: ridar voce ai ruderi di un antico mulino riportandolo in vita. Una scelta ardua e diverse volte commovente, condivisa con tutta la famiglia, in particolare con Anna, anche lei ingegnere e mente insieme a Fabio della rinascita dell'antica costruzione. Da oltre un decennio, quindi, ogni vacanza e ogni momento libero vengono dedicati al cantiere nel bosco. Ho capito che la vera ricchezza sono lo spazio, il tempo e il silenzio, spiega Fabio. Non la felicità che è effimera, ma la contentezza. Essere contenti di ciò che si ha, della salute e degli affetti. Una filosofia che si oppone al consumismo sfrenato e che trova la sua massima espressione nel recupero del mulino. Un restauro che è lezione di economia circolare applicata. Il recupero dell'antico mulino delle fate è un manuale a cielo aperto di sostenibilità e circolarità. Non si è trattato di una semplice ristrutturazione, ma di un atto di archeologia industriale e di profondo rispetto per il luogo. Le quasi 7.000 ore di lavoro di Fabio, affiancato dal suocero e maestro muratore Mastro Natale, sono state impiegate per ricostruire, pietra su pietra, il mulino, seguendo le tecniche originali. L'accesso impervio ha impedito l'uso di mezzi meccanici. Tutto è stato portato a mano, con carriole lungo un'antica mulattiera. Un esempio evidente di upcycling, poi, è il riutilizzo delle travi in castagno del vecchio solaio, marcite e destinate al macero, che sono state recuperate per costruire un suggestivo ponticello. Mi emoziono di più a capire la statica di questo ponticello che a vedere un ponte di Calatrava, confessa Fabio. Questo approccio ha permesso di dare nuova vita ai materiali, riducendo a zero gli sprechi e onorando la storia del luogo.
Anche l'antica malta impermeabile della torre piezometrica, la Saitta, realizzata secoli fa con calce e uova, insegna come il passato possa offrire soluzioni geniali e durature, sfidando terremoti e secoli. L'acqua come motore, tecnologia antica per un futuro sostenibile. Il cuore pulsante del mulino è l'acqua. Il sistema di captazione, l'opera di presa, non è una diga che violenta il fiume, ma una struttura che dialoga con esso. Preleva solo l'acqua necessaria, garantendo sempre il deflusso minimo vitale per l'ecosistema a valle. Una condotta di 400 metri, i cui tubi sono stati portati a spalla, è stata poi mimetizzata ed integrata nel paesaggio, lasciando che la vegetazione la ricoprisse. Vera fonte di energia pulita e rinnovabile. L'acqua aziona le antiche macine in quarzo francese, una pietra che non si surriscalda. Il risultato è una macinazione lenta, 30 kg ora contro le tonnellate dei mulini industriali, e a freddo, che preserva tutte le proprietà nutritive e organolettiche dei grani antichi coltivati senza chimica. Si produce così la farina integrale in purezza, un cibo sano e buono che è la risposta concreta di Fabio alla domanda: che senso ha guadagnare per poi mangiare male e pagare per curarci? È la creazione di una filiera cortissima, dal campo al sacco, che rigenera la salute delle persone e del territorio. Un modello che ha meritato il prestigioso premio internazionale La fabbrica nel paesaggio della FICLU per l'UNESCO. Farina, ma non solo. Macinare cultura è la disintossicazione digitale. Da sempre il mulino è stato un luogo di aggregazione. Nell'antica civiltà mediterranea, ed in particolare quella del sud Italia, infatti, i luoghi di aggregazione erano due: la chiesa, dove si pregava, e il mulino, dove ci si poteva sfamare. Non a caso il prete e il mugnaio erano le due figure principali di una comunità. L'antico mulino delle Fate, oltre a essere un opificio con una storia straordinaria, è anche ritornato a essere centro di aggregazione e centro culturale pulsante. Attraverso l'associazione Amici dell'Antico Mulino delle Fate, Fabio organizza eventi battezzati Macinare Cultura, che includono passeggiate storiche di orientering come a Ruga Ruga a Rasa Rasa, per scoprire i vicoli di Nicastro, e attività educative per migliaia di studenti. Tra le iniziative più innovative c'è il progetto internazionale Digital Detox, nato da uno scambio interculturale con il Sollevante. In un'area dedicata del bosco sono stati installati oltre 100 giochi in legno, progettati da esperti giapponesi, per sviluppare concentrazione, creatività e cooperazione, allontanando bambini e adulti dalla dipendenza da smartphone e social media. Offline è il nuovo lusso, recita il motto dell'iniziativa, e rappresenta una forte presa di posizione in un'era di connessione perenne, ma di crescente fragilità mentale, che dimostra come la natura e il gioco manuale siano strumenti potentissimi di benessere. Il futuro è nel bosco, un modello di benessere oltre il PIL. L'antico mulino delle Fate può essere definito un albero con le radici. La sua storia, custodita dalla leggenda della fata gelsomina, ce l'ha anche un messaggio per le nuove generazioni, spesso spente per colpa di noi adulti, come dice Fabio. È la dimostrazione che per ottenere il bello devi faticare, perché non te lo regala nessuno. Il suo sogno è di poter vivere stabilmente nel bosco, diventando il mugnaio di una volta, unendo sapienza ingegneristica e artigiana. L'esperienza di Fabio ci insegna che è possibile costruire un'alternativa al modello di sviluppo dominante. Un'alternativa dove il valore non si misura in potere d'acquisto, ma in qualità della vita, dove l'economia non estrae ma rigenera e la ricchezza più grande è possedere il proprio tempo, coltivare il proprio cibo e vivere in pace con se stessi e con l'ambiente. L'esempio dell'antico mulino delle Fate non ci spinge a guardare al passato con nostalgia, ma a trovare le conoscenze e la passione necessarie a costruire un domani più sostenibile e soprattutto più umano. Grazie assai per la visita. Iati e contati a chi ne volete bene
a storia e l'amore di sto posto, tornati qua, dove avete sentito contienti. Noi siamo qua vicino a sto Mariello e vi aspettiamo. Grazie di cuore, dal luogo del cuore, nel cuore della Calabria. L'antico mulino delle fate, un albero con le radici. Noi siamo qua vicino a sta rota e mulino e vi aspettiamo.